Gli amici alberi, linee erette, poligoni chiusi, fogli strappati, tratteggi cancellati, disegno e ridisegno, ma non progetto. Non trovo più dimora a questi miei pensieri sciolti e selvaggi come cavalli indomabili. Vedo solo scatole chiuse e squadrate, colate di cemento squallido e grigio, dove sono finiti i colori. Costipati come sardine, viviamo dentro troppi limiti e confini. Cerco altro, cerco spazio, cerco vita. Guardo i miei amici alberi e con loro mi confronto. Percepisco il loro disagio, sento sulla mia pelle l'identico malessere. Non so ancora come, dove e quando, ma so che prima o poi libererò tutti, me compresa, da questa immonda prigionia. Promesso.